Buongiorno, buongiorno a tutti, buongiorno cameraman. Ecco, oggi vi faccio vedere la trancia, vedete? Quella là è la trancia, lo seghetto. Sono quei seghetti da ferro, diciamo, comodissimo, perché si può tagliare tanta roba. Quello lì la comprai quando avevo l'attività perché dovevo fare una ringhiera tutto intorno a una casa e allora c'era 300 metri di ringhiera e mi serviva la trancia. Comprato la trancia, il cliente si è ritirato, ho picchiato la macchina e non faccio più la ringhiera. Ho detto sì, ma io ho comprato sia il ferro che, che l'attrezzatura perché non ce l'avevo, quella lì, 1600 euro. Mi dispiace, ma così, perché queste, vedi, sono le classiche persone teste di C, perché sono come la pompa C nei motori a gasolio, ci sono anche le teste di C, che avendo comprato sia l'attrezzatura sia il materiale, mi ha mandato letteralmente tutto a monte senza fare più il lavoro. Per fortuna il ferro me l'hanno ripreso indietro, ma l'attrezzatura, questo qui mi è rimasto e nel tempo me la sono goduta perché me la godo a fare tante cose. Iscrivetevi al nostro canale. Adesso vi faccio vedere il funzionamento perché vedete un'altra testa di C ha tagliato questi muraletti qui. Guardate come l'ha tagliati. Comunque ci sono queste teste di C. Adesso cosa facciamo? Facciamo la misura e vi faccio vedere il funzionamento di quella sega lì e li tagliamo pari, ok? Allora, un banco da lavoro ce lo facciamo qui. Eccolo qua. Vedi, questo fa anche da banco di lavoro, vedete? Abbiamo il rusco, l'immondizia a portata di mano. Questo qui fa tutto parte del mondo reale. Invece, vedi, invece di farvi vedere questo qui che lo metto su un piatto su un tavolo di cristallo dove lo segno, lo mettiamo qui così. Bene, adesso fissiamo una misura. Vado a prendere io. Eccoci qua, ho preso anche il suo gemello, adesso facciamo una misura. Questo qui va tagliato per fare un bel lavoro a 42, va bene. Lo taglio così. Faccio un segnettino nel lato qui perché lo metto nella mossa e la lama viene di qua e io vedo bene il segno, vedete 42 e segno anche questo qua. Qui ne va portato via un po' di più, vedi 44, l'hanno tagliato 1,5 cm, due più lunghe, sempre la solita testa di C. Ecco fatto, li abbiamo segnati e ora li andiamo a tagliare col seghettino e vediamo come vengono. Vedete, guardate bene il taglio, guardate com'è schifoso, vedete? E adesso vediamo un po' come vengono. Ci volevo fare qualche cosa, volevo fare una mensolina, ma adesso non ho idea di dove farla, dato che sta testa di C l'ha tagliati. Guarderemo di sfruttarli. Guardalo se vai, o anche qua, guarda. Allora, questo è il seghetto, si mettono così, alla morsa. Allora, vai vicino lì così che facciamo vedere. Vedete voi, quando abbassate questa, vedete il segno? Lo mettete al centro, non ci vedo un cazzo. Proviamo a accendere la luce, ecco fatto. Oh, mister Faretto. Lo mettete al centro del segno, vedete? La lama la mettete sopra proprio al segno, stringete un pochino la mossa, controllate ed è perfetta ed è pronta per il taglio. Allora, ora prendiamo la corrente perché c'è una presa anche qua, ma questa qui, dato che è attaccata a un gruppo di continuità, non regge quello che consuma lì. Ho preso la prolunga, alza i piedi camera, se no. Allora, spina tedesca, ecco qui, vedete si taglia anche del ferro, tutto è da ferro poi questa qui. Queste seghette qui hanno una sicurezza, vedete, dovete spingere questo pulsante qui e guardate, e ora tagliamo.
Un segreto che vi voglio insegnare: quando tagliate del legno o anche del ferro, quando arrivate in fondo al taglio, questo qui praticamente tende ad aprire e tende a fare le schegge sotto. Voi ci tenete, vieni di qua, 2 dita così nella sicurezza che la sega è giù, in maniera che questo non vi si apre, rallentate la spinta della sega e vi viene il taglio quasi perfetto. Guardate un po'. Vedete? Che ha fatto queste scheggine dal colpetto, però se io non lo tenevo con le dita, queste schegge qui diventavano come queste, forse un pochino meno, però più o meno come lì. Ecco, adesso per farvi vedere, guardiamo insieme il taglio. Guarda, inquadro il taglio, vedete come è venuto molto bello. E ora facciamo quell'altro. Eccoci qua, pronti per fare quell'altro. Eccoci qua, tagliato anche questo qui. Adesso guardiamo se sono venuti belli pari. Li accoppiamo così, vedete? C'è una micro differenza, ma chi se ne frega, c'è 1 millimetro, perché coi segni, quelle cose lì, a farlo preciso al 100% è difficile. Va fuori da qui dentro che c'è un caldo dalla Madonna. Eccoci qua. Ecco, avete visto l'utilità di quel seghetto lì, di quella trancia lì. Si può tagliare legno, ferro, plastica, qualsiasi materiale si sega. Quella lama là è da ferro, la lama da ferro si taglia anche il legno e tutte queste cose qua. Avete visto un piccolo accorgimento da fare per evitare di fare tante sbavature. Adesso qui così uno poi con la carta vetrata ci dà appena il colpetto, tanto. E poi dopo, se anche qualcuno di voi ha un'idea di cosa ci posso fare con questi 2 legni qua, me lo può tranquillamente scrivere e io le realizzo. Perché sarebbe bellino fare una mensolina se quella testa di Cino le aveva tagliati sbagliando tutto. E niente, bene, vi ho presentato anche questo utensile qua molto utile. Vi ho detto anche questa piccola particolarità che tanti, specialmente alle prime armi, non sanno. Sono tutte astuzie che si accumulano nel tempo. Ecco, un'altra cosa importante: queste seghe qua non vanno mai lubrificate. Non pensate di prendere olio e lubrificare, perché si rovina la macchina, perché sono fatte apposta che si autolubrificano, non vanno lubrificate. Bene, con questo qua io vi saluto e vi do una buona giornata e alla prossima. Ciao ciao.